Allora, Presidente, un po' incominci lei, Sì, alla vedo che luce la un po' parte delle politica la osservazioni. volontà a far crescere il settore ce lo mette, però ho una convinzione, credo che il mondo politico, cioè il mondo agricolo non deve essere scollegato dagli altri settori economici, quindi la grande famiglia che noi dobbiamo fare per superare il problema crisi economica che stiamo vivendo oggi a livello nazionale, come Italia, ma soprattutto come Veneto e il vecchio ricco nord-est che ormai sta scomparendo, perché credo che le ricchezze delle nostre famiglie e le angosce che ogni giorno quando arriva il postino di una famiglia sia un'angoscia, perché i soldi non girano, l'economia è ferma. Appunto anche i nostri politici hanno detto che si fa fatica a trovare quella sinergia giusta, quell'ingranaggio che riesca a rimettere in movimento il tutto. E allora credo che proprio per questo motivo bisogna ripartire rivalorizzando il settore primario, qual è quello dell'agricoltura. Anche l'assessore all'agricoltura Manzato ha detto che il futuro 2020 può avere, ed è bello questo, perché almeno ci proponiamo e ci diamo dei tempi, cosa che negli ultimi 20 anni talvolta non ci siamo riusciti Quindi a voi dare. vedete bene questa proiezione che c'è stata, anche che viene dall'Europa, questi finanziamenti, queste... Sicuramente basta essere anche intelligenti ad andarli a usare e usarli nella maniera migliore, perché anche prima si parlava di problema quote latte. Abbiamo tantissimi giovani che negli ultimi anni hanno investito nelle proprie aziende per produrre più latte, acquistare le quote, però oggi sono in sofferenza con il valore che c'è del latte oppure del formaggio, della trasformazione del settore lattiero-caseario. Quindi bisogna fare anche mosse economiche e quindi anche il credito, utilizzarlo e fare prendere quelle direzioni che possono avere un reddito. Quindi oggi i giovani perché sono interessanti a portare avanti il mondo agricolo? Con la multifunzionalità, perché se pensiamo che anche a livello turistico chiedono il paesaggio, le misure agroambientali e chiedono ancora l'aiuto al mondo agricolo, agli agricoltori che si mettono in prima linea, però talvolta si devono mettere in prima linea a gratis perché il reddito è scarso. Nelle nostre aziende non riusciamo a avere un reddito dignitoso per quello che facciamo e il tempo che dedichiamo. Quindi credo che dobbiamo trovare un equilibrio fra queste cose, dobbiamo cercare di fare più famiglia, di essere un gruppo coeso e individuare gli obiettivi, darsi dei tempi e da questo partire per un futuro migliore. Secondo lei, Assessore, è fattibile anche questa multifunzionalità, il cogliere l'opportunità che viene dall'Europa, il saper rispettare i tempi? Cioè... È fattibile, è il futuro è assolutamente l'inserimento all'interno dell'azienda agricola di tutta una serie di opportunità che in qualche modo possono essere complementari al reddito diretto, al reddito principale dell'azienda Ma è agricola. una rivoluzione che si chiede anche all'agricoltura, che è Beh, allora, implicita, perché l'Europa porta sempre sottintesi molto sì, importanti, che a volte ci sfuggono. ci sono due elementi. Uno è la necessità, perché quando un imprenditore non arriva a fine mese o si inventa delle cose, ovviamente, delle opportunità che a volte che chiede anche alla politica, l'opportunità per esempio di vendere prodotti non solamente suoi, facendo un piccolo luogo di vendita nella sua azienda, vendendo anche di altri produttori di famiglie vicine, piuttosto che agganciarsi a ciò che è, come dicevo prima, il turismo agroalimentare in Veneto, che è una delle voci più importanti, al di là del turismo in sé, che è la prima voce, una delle prime voci in Veneto, perché sono circa 13 miliardi di euro, è la prima regione turistica d'Italia, fa 67 milioni di presenze l'anno. Il terzo motivo per cui si sceglie il Veneto è l'enogastronomia, quindi Sì. il prodotto tipico, l'agroalimentare è un elemento determinante. Quindi non essere solo agricoltori in senso Certo, certo. antico È del vero che termine. bisogna, e concordo con quanto è stato detto anche il penultimo intervento, che la politica deve solo creare le condizioni. E non lo sta facendo o lo fa? Cioè, Beh, appunto perché vi faccio ci sono un esempio numerico rispetto al coinvolgimento, per esempio, che c'è stato tra le categorie, tra gli imprenditori. Noi sono partito con la conferenza veneta per l'agricoltura nel 2011, che erano sostanzialmente gli stati generali. Abbiamo anche i dati, abbiamo avuto penso 3.000 contatti in questi anni di
non so quante centinaia di incontri pubblici con giovani, con tutti, con le associazioni, insieme alle associazioni, e è arrivato il risultato. Perché siamo abbastanza sereni rispetto al risultato finale, al di là del voto unanime all'interno del Consiglio, che vuol dire che era tutto partecipe alla cosa. Questo è rilevante, quindi giunta e Consiglio eravate Giunta e Consiglio, sì. ma il tavolo verde vuol dire il 100%, il 99% del mondo agricolo, ma non solo in ultima. Negli ultimi 3 anni abbiamo costruito piano piano, perché, vi dico anche perché abbiamo costruito e voluto costruire piano piano questa cosa per tempo, perché stavamo facendo una rivoluzione. Perché portare da 130 misure, per chi non conosce il piano di sviluppo rurale, 130 misure significa 130 soggetti, diciamo portatori di interesse, che ti tirano per la giacchetta e dicono questo 1.050 milioni di euro dividilo per 132 misure opportunità. Non se ne viene fuori. Noi le abbiamo portate a 45, significa fare un taglio non drastico, radicale, e puntare solamente sulla competitività del sistema. Questo è stato unendo ovviamente, come detto prima, la complementarità al reddito, quindi le opportunità che vengono date all'interno del piano di sviluppo rurale per lo sviluppo anche diverso dal solo investimento produttivo delle aziende, alla tutela dell'ambiente e all'aggancio tra la produzione, di produzione di qualità e anche quella estensiva, con ovviamente il mercato internazionale, che è il luogo a cui bisogna rivolgersi, perché oggi non si tratta a livello regionale o sovraregionale, si tratta a livello globale, e quindi questa è la dimensione, questa è anche ovviamente la visione che questo piano di sviluppo rurale ha avuto. Assolutamente. Vi ritrovate come giovani in questo? Cioè, notate dei cambiamenti? C'è una possibilità di appiglio in queste cose che vi può aiutare? Allora, partiamo da un presupposto forse scontato, voglio dire, in vista delle elezioni tutte le parole valgono e tutti si espongono in maniera positiva rispetto al futuro. Noi contiamo che le parole che abbiamo sentito nell'ultimo periodo, nel quale la politica ha rimesso diciamo, i riflettori sull'agricoltura, dopo ci sia una conseguenza nei fatti, perché abbiamo un'opportunità e all'opportunità corrisponde il rischio, e al rischio corrisponde la responsabilità che riguarda quella parte dello studio di stasera. Cioè c'è l'opportunità di rivedere nuova linfa nell'agricoltura, che significa tutela del paesaggio, tutela idrogeologica come è stata detta, possibilità anche di progettazione futuro per i giovani che in questo momento subiscono in maniera forte la situazione di crisi economica che c'è, ma rischiamo anche che questa volontà dopo, come dire, si infranga come un'onda negli scogli, perché se la politica non ha la capacità di semplificare la burocrazia, per dirne una, il giovane si confronta con un mondo estremamente difficile. Quando si parla di... Si rivolga pure alla politica, così anche sollecita delle risposte. Quando si parla di multifunzionalità, che è una bellissima parola, che è una cosa che la maggioranza degli imprenditori giovanili cercano di praticare all'interno della propria azienda, non può essere una moltiplicazione di burocrazia, perché altrimenti, se è vero che la multifunzionalità può essere una risorsa sotto il profilo economico e sotto il profilo anche, diciamo, del prodotto, tra virgolette, che l'agricoltore può spendere, può avere, e mi riferisco per esempio a quanto riguarda le fattorie didattiche e le fattorie sociali, per fare un esempio, non inerente al prodotto fisico, ma inerente a quel valore aggiunto che l'agricoltura può avere la possibilità di offrire, insomma, e che è una tematica importantissima. L'Expo è stato nominato prima, insomma, per cui la difesa del pianeta, la difesa paesaggistica è una tematica importante. Questo non può corrispondere a un aumento di burocrazia esponenziale per chi prova a fare multifunzionalità. Per cui nel momento in cui si dice la multifunzionalità è una possibilità, ragioniamo anche come semplificare la vita a chi veramente vuole provare a ampliare l'offerta della propria azienda e cercare anche di migliorare il proprio reddito. Perché attenzione, quando si parla di reddito dignitoso non significa solo valorizzare i propri prodotti, significa anche abbassare i costi.
Dove li andiamo a abbassare noi i costi? Abbiamo due possibilità, o sulla manodopera o sugli investimenti non produttivi. Allora, fermo restando che il lavoro in agricoltura è un lavoro pesante e che deve essere pagato correttamente, e su questo noi non transiamo, bisogna abbassare le spese improduttive. La prima spesa improduttiva che ha un'azienda agricola è la burocrazia. Non in termini diretti di spesa, ma in termini di impegno di tempo, perché se partiamo dalla fotografia delle aziende agricole del territorio padovano, che sono piccole, medie aziende, dove c'è una persona a capo dell'azienda agricola che si sveglia la mattina e va a preparare il terreno piuttosto che dà da mangiare agli animali, è la stessa identica figura che dopo ha sul groppone tutta la burocrazia. Se fa una cosa, se ne fa due, sono due, se ne fa tre, sono tre, e via di questo passo. Un po' come gli imprenditori in generale anche in altri settori, la cosa è trasversale. È diverso, è diverso. Peggio perché hanno più incombenze, non hanno le ferie, hanno 365 giorni all'anno, 15-16 ore, si alzano alle 5 del mattino, cioè è peggio e hanno perfettamente ragione. Siamo fuori al cielo aperto con i cambiamenti Esatto, con tutto il tempo. E credo che il contributo a mantenere sano il territorio e a dare una mano anche al clima, l'agricoltura con il suo greening, con il suo verde, penso dia un buon contributo. Cioè, quindi la questione della burocrazia è la prima questione che bisogna abbattere, e su questo anche la Regione deve fare la sua parte, non c'è solo una burocrazia nazionale, c'è anche una burocrazia regionale. E poi l'aspetto del credito, del rapporto col credito. Io ho girato tutta oggi tra imprese, aziende, sia del settore degli allevamenti, dei conigli, al settore florovivaistico. Ma lì sono le banche, quindi. E ci sollevano un problema di rapporto col credito anche con Veneto Sviluppo, cioè molte volte sono state fatte assunti degli impegni sull'imprenditoria femminile o giovanile, che purtroppo non sono stati in qualche modo mantenuti. Allora, questo aspetto del credito è assolutamente fondamentale. Può sembrare strano, ma una richiesta che ci viene dal mondo dell'agricoltura oggi è quella della banda larga. Quella è la banda larga, perché vogliono, il mercato è mondiale e le nostre imprese hanno dei prodotti straordinari di qualità, noi dovremmo investire come non mai. Io addirittura credo che dovremmo modificare l'articolo 1 dello Statuto della Regione Veneto e dire che il Veneto è una regione fondata sulla bellezza, a partire dalla bellezza e dalla bontà dei propri prodotti agroalimentari. E su questo dovremmo investire, perché il mercato è mondiale, non è più quello attorno a casa. Tu puoi vendere i tuoi prodotti in qualsiasi parte del pianeta. Allora, la banda larga serve a questo, serve a fare l'agriturismo, perché i turisti vengono, certo, è un'importantissima possibilità di sviluppo del settore agricolo, anche la questione dell'agriturismo, ma devi offrire un servizio. E la banda larga serve perché i turisti vengono se si possono collegare in internet. Chiarissimo. Torniamo su questo perché poi ci sono anche dei problemi di non poco conto. Do la parola anche all'assessore che la chiedeva, poi Peraro e gli altri. Pubblicità, pochi secondi, poi siamo con voi.